rincorrere corrono lungo le strade sfrecciano nel cielo solcano i mari sfidano il tempo satelliti sempre più sofisticati droni capaci di tutto tecnologia in tutti i settori risposta ai bisogni umani siamo sempre più legati alle macchine non si può affare più o meno dei cellulari nel nostro correre dietro alle innovazioni non ci accorgiamo di rincorrere la voglia di perfezione assoluta e di una evoluzione che non tiene conto della nostra umanità il motore del mondo è il nostro cuore la nostra anima che vuole vivere nel rispetto e in simbiosi con la natura mi fermo rifletto sono un uomo non una macchina voglio alimentare il mio desiderio del sapere rincorro il desiderio di essere e non di apparire di libertà non di schiavitù tecnologica rincorrerò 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 r